che non siamo nati a caso. Noi ci siamo ritrovati come liste civiche, come movimenti, noi del movimento Io Sud, e io mi consentirai solo un attimo, Angelo, di ringraziare Gerardo Graziano, il quale è riuscito a farci avere un consigliere comunale qui, e quindi non è certamente cosa da poco per noi nati da appena 12 mesi riuscire ad avere una rappresentanza in una città capoluogo della Basilicata, perché insieme con la Puglia potremmo cominciare a pensare seriamente a costruire questo partito del Sud, nel quale partito del Sud, amici di Matera, lo dico convintamente, non ci sono barriere ideologiche, non possono esserci barriere ideologiche. Nel partito del Sud, così come nel candidato Angelo Costo e nelle sue liste collegate, non ci sono barriere nei riguardi di nessuno. C'è soltanto la buona volontà, la disponibilità, il desiderio di sapere reagire fino in fondo e di sapere trovare un programma che sia un programma condiviso e che sia utile prima alla città di Matera e che sia utile successivamente a tutto quanto il Mezzogiorno d'Italia, perché non so se ci siamo reso conto che il federalismo ormai ce l'abbiamo dentro casa, e il federalismo per regioni del Mezzogiorno d'Italia che non hanno avuto fino ad ora la possibilità di decollare, regioni del Mezzogiorno d'Italia nelle quali gli attraversamenti da una regione all'altra si debbono fare per forza in macchina perché non ci sono neanche le ferrovie, e se ricordo bene non ce l'avete neanche qui a Matera perché mi pare che sia in Ferrandina, una roba del genere. E allora guardate, non è possibile pensare che si facciano le campagne elettorali con le barriere fra un partito e l'altro, perché sono partiti che non esistono, sono partiti virtuali. Oggi il partito vero è il partito della gente, è il partito dei meridionali, è il partito di quelli che non vogliono la gente in cassa integrazione, è il partito degli agricoltori che non vogliono che i danari del Mezzogiorno d'Italia vengano utilizzati per comprare il prosciutto di Parma o il parmigiano reggiano o per andare a pagare lo sforamento delle quote latte dei nostri amici dell'aeroporto del Nord. No, noi vogliamo che ci siano dei governi delle città, delle regioni, dei governi che siano dei governi semplicemente saggi e di gente che ama il territorio. Se io dovessi dire qual è la ricetta buona per un sindaco, al di là della specificità dei programmi, Angelo, è l'amore per la propria città, l'amore per la propria gente, il desiderio di lavorare giorno dopo giorno nelle tante piccole cose, non i mega progetti che di solito si dicono ma non si riescono quasi mai a fare, ma nei tanti piccoli progetti, quelli che arrivano nelle case della gente, i servizi sociali alla gente, alle famiglie che hanno bisogno di vedersi qualcuno che gli dia un afflato umano, il discorso del lavoro, le possibilità, dici tu, di competere. E hai trattato un tema importantissimo, questo sì che rischia di essere un tema ideologizzato, quello della filiera, che è un concetto tipicamente vetero-marxista, neanche del PD recente, ma addirittura vetero-marxista. La filiera per cui soltanto se c'è la regione rossa, la provincia rossa, il comune deve essere rosso, perché se no al comune non si dà niente. Cari amici della sinistra, vi dico, dov'è allora la democrazia reale? La democrazia reale sta nel sapere condividere con tutti quanti i cittadini dei progetti che meritano di essere condivisi. Allora è bella la competitività. Federalismo è responsabilità degli amministratori nel sapere amministrare le tasse dei cittadini per poter dare servizi ai cittadini, ma federalismo significa
significa anche sapersi assumere, ripeto, fino in fondo le proprie responsabilità di gestione, e significa anche saper competere fra città, saper competere fra territori, e per competere c'è bisogno di manager. Oggi il sindaco non è una specie di funzionario che si mette lì a fare carto, a fare delibero, a siglare qualcosa. Oggi il sindaco, come diceva Angelo, deve essere un manager, deve essere uno che sia capace di intuire di che cosa c'è bisogno in una città, capace di capire, di cogliere il momento in cui quella città può cambiare semplicemente riuscendo a dare una piccola svolta con qualche piccola cosa. Deve essere un sindaco che sia forte e capace e forti si è quando si è forti delle proprie idee, quando si è forti dei propri convincimenti, quando si è forti del proprio rapporto con l'elettorato e della trasparenza massima che si vuole dare all'azione amministrativa. Oggi abbiamo bisogno di sindaci che siano forti, perché se c'è un sindaco forte su un territorio, quello saprà battere i pugni, li saprà battere fino in fondo quando vorrà pretendere qualche cosa per la sua città. E Matera è una delle più belle città del Mezzogiorno d'Italia, che merita di avere attenzione, ma non perché lo meriti così, perché questa attenzione, se l'è costruita nel tempo, se l'è costruita con la volontà della gente. Vedete, anch'io misi la firma a suo tempo su quella legge per i sassi di Matera. Dici, ma che gliene importa a lei che è pugliese? No, io sono meridionale innanzitutto, sono meridionale e sono per tutto ciò che è bello nel nostro Mezzogiorno d'Italia. E Matera è una città splendida perché è ricca di storia, è ricca di tradizione, è ricca di cultura e può veramente esplodere nel Mezzogiorno d'Italia, creando tutto quanto un indotto intorno a sé, che deve essere un indotto sostitutivo rispetto a quei distretti che oggi qui purtroppo sono falliti ed hanno creato disoccupazione, cassa integrazione, mobilità e quindi incertezza in tutte quante le famiglie. Allora, cari amici, io credo che la ricetta sia la ricetta giusta. La ricetta è quella dell'amore per il nostro territorio, e noi non esitiamo da qui a lanciare un appello non soltanto a coloro che facevano parte delle nostre liste, no, quelli li ringraziamo per aver voluto essere presenti e attivi in questa campagna elettorale che già ci ha dato un ottimo risultato intorno al nostro candidato, ma noi oggi ci rivolgiamo indistintamente a tutti quanti i cittadini di Matera, a tutti quanti quei cittadini che semmai possono essere anche di idea diversa o possono anche aver votato, e certamente avranno votato diversamente nel primo turno di questa campagna elettorale, ma che oggi debbono fare una scelta. E la scelta è rispetto ad un nostro candidato che è un candidato manager, uno che nella vita ha già fatto quel che doveva fare, uno che non deve ringraziare la politica, anzi uno che si presta alla politica dopo aver dimostrato a se stesso innanzitutto e alla gente poi di saper essere persona capace, persona che sa lavorare e che sa far lavorare anche gli altri. E allora è su questo che noi dobbiamo battere, perché se i nostri territori vogliono crescere, i nostri territori devono avere persone che governino, che siano capaci di governare. E per governare non si deve pensare a questa o a quell'altra lottizzazione, a questo o a quell'altro commissariamento, no, bisogna pensare agli umili,
a tutte quelle persone che hanno bisogno di qualcosa, a tutti quei nostri figli che hanno bisogno di lavorare, a quella città che vuole esplodere finalmente. Allora, amici di Matera, io credo che abbiamo trovato la formula giusta, il candidato giusto, e che questa città, in maniera assolutamente libera di pensiero, libera di azione, potrà riconoscersi nel candidato Angelo Tosto come sindaco della città di Matera.